Burloni, bentornati su MarciGames Oggi, secondo video del torneo di GTA V Chi vincerà? Non lo so, lo potrete scoprire solo guardando questo video Ricordatevi di lasciare un mi piace 2337 mi piace Nuovo video E ricordatevi di iscrivervi se non siete iscritti Perché molti di voi guardano i video ma non sono mica iscritti, eh Video numero 2 del torneo di gare Si riparte, siamo di nuovo con le motte La classifica al momento a Marci Primo No, tu Primo No, io sono a 25 punti Ti parto, eh Io parto sempre bene, raga Chi è il verde? Io ti sto impennando Tu sei il verde, no, è male No, è il multiveicolo Ma perché sono diventata arancione? Dopo due secondi Perché sono arancione, raga Io l'ho lasciato fare, ragazzi No, però scusate Raga, ma io sto andando Io ho perso Sono l'unico che è andato alla sinistra Io sto andando due scialle moto Eh, io ho perso la barca Cioè, due scialle moto d'acqua Io ho perso la barca Come hai perso la barca? Che brutta Ah, perché si può scegliere anche qui Poi tornare a destra e riprendere subito la moto Oppure continuare qui e riprendere dopo Ma bello Ma io sto andando in acqua, ragazzi No, raga, c'è qualcosa che non va Bellissimo Raga, noi stiamo andando Questa gara è l'ultimo Meno male Che succede? Eh, io non posso girare a destra Ma cosa vuol dire? Cosa vuol dire? Ma Stef? Ma cosa vuol dire? Scusa, stai trovando, signor Stef? Ma adesso ce l'ho fatta, ma... Cioè, raga, furi di testa sta gara Però non capisco perché io sono arancione Una vergogna per l'umanità No, è sbagliato Con l'esplosa! Sì, sì Che che esplosa? No, ragazzi Ma che è la scelta sta gara? Tu Ci dovrebbe avere la scelta, scusami se non te Saluto Riccardo, Pepe e Yed Che hanno trovato il vero brunetto Negli scorsi video Se volete essere sotto te anche voi Trovate il vero brunetto Di questo video Scrivete nei commenti il minuto In cui appare Ah, qualcun altro Chi ha fatto l'elenco delle partite Io ho scelto l'elenco Non nelle partite Comunque è vero Ma che cosa abbiamo? No, no, no Fa fatica c'era la destra, comunque, è vero? Ma dove? Ma dove, raga? Io non ho problemi Ma ragazzi, ragazzi Non hai ragione solo perché è sordo Esatto A me a sinistra non gira Auto? Cos'è? Da quanto avete preso le auto? Da molto? Due minuti fa Io ho la moto d'acqua al momento No, non ce l'ho fatta, raga Anche io Ma dove devo andare ora? Devo far il giro, ok? Mi avete superato Ma è normale avere un monster truck Di Marche primo Madonna, ma sei indietrissimo Sei Eh, lo so, campione Ma ragazzi Ma vi fa andare con la moto dell'acqua Sopra Ai pezzi di strada normali Sì Eh, che vi devo dire È molto strana questa gara È molto brutta questa gara È bello però È bellissima È bellissima Ho capito I pezzi di strada normali No, l'aereo, Marco Arrivo a quarto Marco, l'aereo, no È finito Ma io spero che esplodete tutti È finita l'aereo È finita Te ve lo dico Dovete morire Però è per famiglie Ma che è sto pezzo? Non ha senso di esistere Perché sto andando in strada Con la moto d'acqua? Sto arrivando, campioni Eh, arriva pure Cosa? Incidente? Ragazzi novi Ma che diamine? Oddio È bellissimo Marco Ok, questo pezzo è top Lo metto Io sto volando proprio di testa Va bene Però, vado avanti Non gira il motoscafo Eh, sentimelo Ma quello è ancora il motoscafo Ma guarda, ma guarda Ma guarda, eh Marco, qua occhio Che se tocchi è la fine Eh, guarda Quell'altro mi dice Tocca, tocca, tocco Bravo, campione Anche io Sono masacrato anche io, Marco Strabella sta zona Strabella Quella che ti teletrasporta Ma sei solo qua, Marco Ma dov'è? Ah, ecco il teletrasporto Hai capito? Woooo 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 È difficilissimo questo, raga Come faccio a entrare? Sì, sì, prendilo, Marco Sì, l'ho preso No, ragazzi È difficilissimo il pezzo No, raga Come faccio a fare lo stunt Però con un aereo Dentro un tubo? Ah, dovete usare Dovete usare l'R1 Non l'R2 Come R1 Aspetta Io sto dando l'R2 Eh, vedi che È scantato Ah Allora, qualcuno l'ho superato A me Raga, non ce la faccio Non riesco a farlo Raga, con l'aereo non ce la faccio Questa cosa non ha senso No, vabbè, ragazzi Comunque sta cara qua È incredibilmente magica Io comunque Sono sopra di voi Sì Ma stai recuperando un sacco, eh? No, no, non cadere Non cadere, dai Perché sto facendo tutto Ero quelli con l'aereo io, raga Ma no, ragazzi È difficile È stato veramente difficile Perciò con l'aereo No, ma il monster truck È sul tubo o no, però? Eh, ti ho detto prima Ma sto andando a 3 all'ora Ma che mi sta succedendo? Io non ci sto capendo niente Cosa succede, Ferre? Non ci sono più Ah, ecco Mi ha fatto un caricamento infinito Io non c'ero più nella gara Io vorrei sapere chi ha ideato Stagara Boh Matto comunque, probabilmente Sì, ma molto matto Ok Ma no, ma Con l'aereo sono esplosa 20 volte Ma no, ragazzi Ma sopra il tubo Non 20, ma c'è Qualche incidentino tattico? Ma tipo no Ma tipo proprio Non siamo neanche a metà gara Tipo guardate No, come non siamo a metà gara? No, ma si stai mettendo No, raga Ferre, tu sei con il joystick? Sì Clicca il tasto giù La frecchetta in basso Ho visto Non lo volevo vedere Quanto siamo, raga? Tanto Raga, sta inizendo a venire l'ansia a Marche Raga, non riesco Lui pensava di avere la gara in pugno Marco ha le mani fredde Raga, voglio uscire dalla gara Non lo sopporto più, raga All'ansia Basta Io vi ammazzo Voglio uscire dalla gara All'ansia Poi a ogni caricamento Devo aspettare 30 secondi Perché non posso giocare? Raga, io pensavo se stiamo facendo un torneo Non una gara singola No, no Il torneo è la gara Cioè ogni gara è un torneo Ok Quindi così Ma voi le avete già passate le moto? Tutto passate Cosa vuole da sto checkpoint Che mi dice che sono sbagliato? Io sono ferma gli aerei, raga Non ci riesco Cioè fanno schifo gli aerei su GTA Non ho capito che li ha inventati No, vabbè, ma Comunque ragazzi Sta c'è questa gara qua è geniale Sì, è veramente Fuori testa Fuori testa È fuori testa Bella, bella, bella Io mi devo grattare la faccia Aiuto Ma lei Come puoi non aver sbagliato, cane? Stai imbrogliando Non sto imbrogliando Ma lo vuoi da me? Sto facendo tutto perfetto Dai, vai Marco è un minuto da me Eh già No, 40 secondi Pensa un po' Mamma mia, ragazzi Ho vissato tutti i mediati da stesso Ma dove sto entrando? Il campione si è fatto male Ma che si è fatto male? No, ragazzi Sono su una muraglia cinese Ma che diabile Ragazzi, qualcuno la finisce Non sto capendo niente Io sto ferma in caricamenti di 8 minuti Non la posso più, basta Penso che la finisce solo Marche Eh, la finisce Marche Finisci, ah, porca mia Ma quella è Steph Ma il tuo motto Meglio quarto che non arrivato No, non arrivo Cioè, questa cosa con gli aerei Non ha senso di esistere, raga No, no, minimamente Cioè, fa schifo Quando non stai fare le gare È meglio che non le fai Non ce l'ho fatta Non ce l'ho fatta Non le stai creare, intendo Non sono caduto Eri vicino, Marcio Ero dietro Ero esattamente dietro di te Dopo 45 anni Attenzione, va a avere un po' di ansia Non arrabbiatevi No, mi arrabbio Fa schifo Steph Eh No, mi sono ribaltato È bellissima È un pazzo No, ragazzi Sono caduto di mano Marco, aspettaci per favore Non aspetto nessuno È un torneo Deve prendere punti Tutte le cattiverie che mi avete fatto Voi Ma tanto fai schifo a priori Ma io ti avevo aspettato Quella volta, là, ti ricordi? Quella volta, là, nel 94 Ma io voglio sapere Come fai a non cadere ogni due secondi Fatti Fatti Voglio saperlo anche io Io ti giuro Sarò caduto 20 volte In sta gara Marco è un minuto e nove Da me Da te è 40 secondi Ti è fuori di testa Cosa vuol dire da me I giochi per famiglia Non funzionano No, io ad esempio Adesso ho superato gli aerei Infatti mi sono calmata Però questa gara è infinita Io non ho più voglia No, le stef Sì, mi rivedi Perché sono caduto troppe volte Cosa succede quando non hai più voglia E non puoi uscire Perché poi tutti ti insultano Io vorrei uscire Devi essere crashata Ma guarda questo pezzo Bravo, una bella idea Raga, sto per crashare Ma ho sentito C'è un pezzo difficile? Eh, raga Io tra poco crasho Per il veicolo No, Fere no Va bene Sì, sì, sì Crasho raga Non so perché non me l'aspettavo Comunque io odio più il motoscafo Che No, allora io gli aerei Non c'è niente Che io supporti meno Degli aerei No, il motoscafo non gira No, il motoscafo va bene Il motoscafo va bene Sono gli aeri che non fanno bene Motoscafo, motoscafo Allora, sì, c'è una girata più lenta della morte Allora, ok Sono alle moto Arrivato! No No Ah, ma deve arrivare il secondo Tanto, Stef Ah, allora io e te la finiamo Sì Ok, siamo salvi Tutto a posto In teoria, se non sbagliamo niente Di Mark, primo Allora Non importa Va bene, la gara Un altro aereo No, ti prego No, raga Un altro aereo No, c'è di tutto Da qui alla fine della gara c'è di tutto Aerei, macchine, track Leopardi Tutto No, no Ah, fortuna che era piccolo sto pezzo che ho fatto io Fortuna Mamma mia, mi sta venendo il panico Ma basta, track Teletrasporto Che mi fa mettere la barchetta Sì E poi muori Motto e poi barchetta Quindi pezzo finale Boost Marci, un po' rischio di non finirla sta gara No, sono No, come ci arriva Ok Sono a sess... No, raga Cioè, no No, no Raga Fer è a tre minuti da me Undici minuti di gara Incredibile Undici minuti di gara E fuori testa Mai vista una gara così lunga, eh E poi io abbiamo fatto cento cambi veicoli Sì Beh, se questo sta, secondo me, la più bella che abbiamo mai fatto Basta, non la finisco neanche, basta Non sarà mai la più gara Tanto non ci arrivo, che senso ha continuare, basta Mi sono stancata Durata troppo, mi sono stancata Sì, al resto È giusto così A bene Fer, ti accettiamo per quello che sia Esatto, grazie Prego Prossima gara Nuova gara È il momento scoperto di essere primo a due punti dal cane Ma io quanto sono, quindi? Sei a due punti da me E non lo so, tu fai schifo Partenza giusta una volta nella vita Sento puzza di litigi Aia, no, Marci No, Marco non posso fare C'è Fer è dietro tu Io vi butto giù, io vi butto giù Io sono andato direttamente Vi butto giù, raga Vi odio Non capisco se sono sordo o stupido Tutti e due No, per forza essere solo uno dei due Tutti e due si è troppo grave Ma sei sordo Mark hai fatto un incidente brutto No ragazzi, anch'io Io sono un quarto, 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 quarto Io comunque devo dire una cosa importante Sì? Abbiamo già fatto Non è vero Anche questo Dai Fer, tu non stai bene Ma abbiamo già fatto, raga Tanto poi a metà gara ve ne rendete conto Fer non capisce Che ci sono i prop Tutti simili E quindi le sembrano sempre le stesse gare Io i prop li conosco Ma questa l'abbiamo già fatta Sì, va bene Ma datele ragione, forza Tanto a metà gara Oh, ma questa forse l'avamo davvero fatta Vediamo, vediamo Per me è sempre una nuova esperienza Secondo me è una nuova esperienza Quando arrivate a questi tubi Ve li ricordate al cento per cento Belli Guarda che loro non l'hanno mai fatta Al massimo abbiamo fatta da soli No, no, l'abbiamo fatta con loro Ma l'abbiamo mai fatta L'abbiamo fatta con loro Non è vero Sono d'accordissimo Ma sono tutte cose simili Ma non l'abbiamo fatta No, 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 no Non ci provate, non è così Non è così Boh, per adesso non mi dice niente Ok Eravate davanti a me Sono caduto male io Mannaggia Siete proprio Siete proprio, guarda Siete veramente proprio Sono d'accordo Ok Sì, sì, vai, campione Allora Ma quanto lunga? È un po' lenta sta gara È già finita quasi Ma come è già finita? È lì 20 checkpoint A me non piace sapere quando sta per finire Non mi spogliorare le gare Boh Ok Vedi la scia stesso Ma ho perso i checkpoint Come è possibile? Raga, stavo andando dritto E mi fa direzione Sbagliata Marco è primo Non ci credo Ma come siamo primi? No, è un bug È un bug È infatti Direzione sbagliata? Sì, perché dopo un po' La sbagli in automatico E devi resettare E torna in quella giusta Io sono uno che guarda un sacco la mappa E ho visto dove te sbagli Se era di dritti In realtà si andava a sinistra Raga Ma davvero? Sì Ma qua Ho vinto Ho vinto Ho vinto, morite Fate schifo Marci Sono la migliore Marci Sono il campione, Marci Ci posso credere Io non ci posso credere Raga non l'avete pensato Non ci posso Non ci posso credere